Non è vero Allora ragazzi Sei bellissimo Sei belli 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 Lui non è proprio tanto peccinato No perché dato che mi devo sposare Lo metto in Italia Quindi tutti indicati al matrimonio Chi ti volete guardando questo video Non erano pochi Dal Veneto sicuramente tanti Perché lei in Veneto Ma potrebbe essere un Guinness Allora cerchiamo di vedere Di creare un legame Facciamo un po' di esperimenti magici Allora Marco Io mi sto quando vuoi Ci fermiamo e guardi la carta Guardala, ricordala E tu non guardala Ok, l'avete vista? La prendiamo La mettiamo qua in mente Ora vediamo Allunga il dito Allunga il dito così Tocca il dito Vediamo se hai cercato di mettere qua in mente Perfetto Ora tu Si è mettata la fuggione? Esatto Clusi siamo clusi Scendi due carte Tira le carte A caso Vediamo qui Se vuoi cambiare? No, non è niente Buona Falle le dare in camera Stando le giriamo Macchi Mettendo un po' la faccia in alto La calitù salverebbe Mettendo un po' la faccia in alto No Allora abbiamo Il due di quadri Il sette di quadri Se l'hai impegnato a tenerla nascosta No La metti a vedere No Questa è la prima magia Guarda Era tutto impegnato Però aspetta Due di quadri Il sette di quadri Ok Le mettiamo qua dentro La tua carta La mettiamo qua dentro Se la connessione ha funzionato A me basta fare così E la tua carta Da qua Diventate invisibile Guardate pure La tua carta Due di quadri Il sette E qua Non c'è più Perché è qua Prendila un po' Prendila un po' Prendo io Prendila un po' Mettila qua sotto La lenza di picchio No No Facciali in giù Facciali in giù Così Allora mettila Buonissimo Adesso Se ha funzionato Torna visibile Mani liberi Non sto facendo niente di fatto C'è una carta Tra il sette di quadri Due di quadri Guarda la tua carta Guarda la tua carta La tua carta Blocca No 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 Non è questo Guarda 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 Devi dirci che c'è Allora riprendi Non è vero Non è vero Qual è la patata? Non è vero Sto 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 Confirmi Chi sarà Sì Melanza Born to milk Solo Che l'agricola Non è vero Allora� Vanga Sì Gen Cambridge